Sai, in fondo ti ho sempre voluto bene, sei sempre stata un'amica per me, a volte, a volte addirittura qualcosa di più. Già mi manchi, eppure sono passati solo pochi, interminabili istanti, giusto il tempo di fissarti, abbracciarti, ucciderti, contemplarti, morta ai miei piedi, con quel sorriso ancora impresso, lo sguardo perso, in un vuoto che ora risiede al mio interno. No, non ero io, te lo prometto. Non era Rosso, lo conoscevi bene Rosso, lui conosceva bene te, vi siete scambiati segreti, condividevate le stesse passioni, era un ragazzo per bene. No, non era lui, non ero io. Eppure, il coltello è lì, rosso, giace ai miei piedi, a pochi metri scorre un fiume, un rivolo, mi sporca le scarpe di sangue, piango ridendo, soffro gioendo, il mostro ora è fermo, riposa, da spazio al sentimento, alla paura, alla rabbia, lascia il campo a quel ragazzo silenzioso, spesso timoroso. Cos'ho fatto? Foglia, perché anche tu? Perché anche lei? Sporco parassita, facciamola finita. Non ti agitare Rosso, il patto è siglato, risiedo nel tuo cuore, nella tua mente, posso prendere quando mi pare il controllo totale. Ora dimmi, dove si trova tua madre? Grazie.